barbo, lobo tondo. No, aspetta, adesso arriva il gran finale. Snocapata redeconda, pura mamba, rubiconda. Pura mamba, rubiconda. Rino, sei un gran romanticone. Cutrunapora bacondo, socco fardo, lobo tondo. Snocapata redeconda, pura mamba, rubiconda. No, non è possibile, Tinelli innamorato di me. No, quindi mi dispiace, ma noi due saremo sempre e solo buoni amici. Anche se tra noi c'è sempre stato un grande feeling. Snocapata redeconda, tura mamba rubiconda. Che belle parole. Ma che tenero, ho anche imparato il cucù gambese per me. Prima io. Tinelli, anch'io tura mamba rubiconda tantissimo. No, vabbè, lascia stare. Non posso pretendere troppo. Sai, ora capisco il tuo atteggiamento in camera tua. Il grano al vento, il bocciolo di rosa. Il M-A-R-E, il mare. Ah, ma adesso ho capito. Hai finalmente perso la tua timidezza. Eh? Vabbè, lascia stare. Non posso certo pretendere troppo. Scusa, posso chiederti una cosa? Ma certo, chiedi pure a me. Sono qui per questo. Dai, va. Chiedi, su, sparsi. Sì, lasciami fare la domanda. Ma Valentina? Boh, Valentina credo bene. Ho saputo che è via per il fine settimana. Ha anche comprato un nuovo paio di scarpe. Ma se vuoi, quando la vedo te la saluto. No, non intendevo in quel senso. Intendevo dire non sei più innamorato di lei. Ah, in quel senso. Ma sai che è strano? Ci pensavo proprio l'ultima volta, quando stavo mettendo via l'altarino con tutte le sue foto. Non lo so, è come scomparsa. Puh, come in un sogno. Bene, allora credo proprio che sia arrivato il momento. No, che peccato. Te ne devi già andare. No, intendevo dire che credo proprio che sia arrivato il momento di coronare il nostro amore con... Con? Ah, certo, con un bacio. Prego? Scusa, con un bacio, Mi ha tradito l'emozione. Ma certo, vieni qui. Vabbè, che ne dici se prendiamo un appuntamento in giardino? Mi sembra un'ottima idea. Sì. Tinelli? Sì? Mi sento tanto felice, confusa e felice. Che momento romantico. Io, te, le stelle, la musica, la musica, la musica, la musica, la musica. Cara, tu mi scusi di stare, vero? Adesso è a posto, si era incantata, mentre tu sei incantevole. Dove eravamo rimasti? Dobbiamo baciarci. Allora, baciamoci. Bacio, bacio, bacio! Non siamo fidanzati. Ma che succede? È vero, sono troppo giovane per impegnarmi, ma un bacio non si rifiuta mai. Bacio, bacio, bacio! Oh, fuggi, fuggi, fiore, cosa fate di fare tutti soli? Noi? Soli? Un attimo fa era pieno così di gente. Non è vero, erano qui per baciarsi. Per baciarsi, baci amore a tutti quanti, è proprio giunta l'era dell'acquario. Cosa? Timo e Annina si sono fidanzati? Io e Timo non siamo fidanzati. Ho scritto una lettera per Pucci Pucci facendogli credere che era da Fiore. E io ho scritto quella di Tinelli per Fiore. Era solo un inutile, stupido, magnifico scherzo. Era tutto uno scherzo. Ho permesso.
su. Fiore, se devo essere sincero, devo dire che avevo capito benissimo che era tutto uno scherzo. Perché io no? Ho lasciato correre solo perché non volevo deludere Timo e Annina. A proposito, Annina? Timo? Sì? Spero che abbiate imparato la lezione. Certo, i genitori non ci cascano mai quando dici che devi aiutare un amico a scrivere una lettera d'amore. Non intendevamo questo. E comunque promettete che non lo farete mai più.